Grazie a tutti Grazie a tutti 6 a 0 6 a 0 Domina il braccio Carlo Esatto Domina quel braccio Esatto Con calma Hai la mano libera ora Hai la mano libera Esatto Dai carnet Esci con le anche Esci con le anche Esatto mano destra sul pantalone Esci con le anche Dai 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 la gamba su Dai Grande Grande Grazie a tutti